Su, non essere tristi. Tra un paio di settimane saremo arrivati. Sarà meraviglioso essere di nuovo a casa. Ti aspettano i tuoi amici, il cane, i cavalli, la tua tata, eh? Santo caro! Santo caro! Fermi, ferma i cavalli! Che succede? Ma perché mi fermate? Che succede? Dora! Dora, dove stai andando? Torna indietro! Cosa aspettate? Andate a prendervi! Non credo che sia il caso, signore. Guardi. Lo sapevo, sapevo che saresti venuto. Non lasciarmi partire. Tienimi con te. Non posso, Dora. Apparteniamo a due mondi diversi. Ci siamo incontrati, ma... Le nostre strade devono diviversi. Ci separa sia la vita che il destino. Sono qui per augurarti la felicità che meriti. Se la persona amata è lontana, non ci può essere felicità. Coloro che amiamo non ci lasciano. Continuano a regalarci felicità. Per sempre. Quello che porti nel cuore nessuno può togliertelo. Sono tanti anni che il mio grande amore non c'è più. Mi auguro che la vita ti doni la felicità che Marianna ha donato a me. Lo sapevo. Era solo un'infatuazione. Mi dispiace. Amare è non dover mai dire mi dispiace, signora. A love story. Prego. Ah, sì, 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 infatti. Addio, piccolo inglese. E ricordati, la vita ti farà felice. Addio, amore mio. San Doga, San Doga, San Doga. Per sempre. Amore, San Doga, San Doga. Anore, San Doga. Ci ha detto, davvero, amore. Anore, San Doga. Chiara, San Doga. Grazie a tutti.